Io sono Salvino Sagone e questo è il mio saluto al Festival internazionale di poesia di Milano. C'era una volta una precipessa spettinata, sapeva di esserlo, cantava i sogni del mondo e leggeva le ceneri del fumo per capirne il segreto della terra d'intorno e dei cieli di sopra. Un giorno scelse di camminare, raggiunta la spiaggia, guardò in direzione del sole che basso si specchiava nell'acqua. Decise di raggiungerlo e raccolta, sollevandole le frange di gonna di principessa, si avviò. Dopo un po' si accorse che il suo passo galleggiava sull'aria da presso il mare e i suoi piedi restavano asciutti, come sabbia di duna. Lasciò la stoffa ricadere in basso e la vide sollevata e scomposta dal vento. Già, seta di regno lontano, su pelle di donna del sole, camminò giorni e farfalle di terra a seguirla. Laggiù, in fondo, un viso scavato e un petto nudo di pescatore a sorridere. La guardò con l'intenso sguardo di remo e di barca e di tempesta appena finita. Gli scosse d'onde e legni dondolavano e suonavano al vento. La fanciulla lo raggiungse, con veloce intenzione lo guardò, lo baciò e con voce di zefiro tiebito gli ordinò. Rivelami la nascita del tempo, adesso che vedo danzare il vero. E lui, che non vi era tempo prima che lei apparisse, cominciò. C'era una volta una principessa spettinata, sapeva di esserlo. Grazie. Io sono Salvino Sagone e questo è il mio saluto al Festival Internazionale di Poesia di Milano. Grazie.